E' incredibile, incredibile, allucinante, quello che riesce a combionare mia moglie, E' incredibile, incredibile, allucinante, allucinante, incredibile, allucinante, siamo proprio ai confini della realtà, incredibile, allucinante, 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 ma vaffanculo, vivo in un grattacielo, vivo, incredibile, ma chi l'ha inventato il matrimonio? Allucinante, allucinante, ma ora dov'è il contatore? Non è questo, scusate, scusate, ho sbagliato, 380 contatori, ci siamo, Domenico Treschitta, Treschitta, Lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo io, io lo sapevo, io lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo io, lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo, infatti, lo sapevo, lo sapevo, ma un gulo sta mingiare a scensore pariamo a New York pariamo lo sapevo che me lo perdevo lo sapevo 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 chi ha segnato chi ha segnato chi ha segnato chi ha segnato Luis Nazario de Lima Romano Mimmo vedi com'è non lo so pure una sigaretta si è bruciata tutta si è bruciata Mimmo si è bruciata tutta la torta assaggiala ma perché è una torta così piccola? ma si è bruciata tutta vedi se ti piace questa casomai te ne ho fatto un'altra ma non sembra bruciata Poco Ho sbagliato i tempi L'ho tenuta troppo tempo nel forno Vedi com'è Com'è? Te la porto? La porto? L'ha bruciata tutta Dove te la poggio? Aspetta Posso mettere qua? Te la metto qua? Vabbè te la poggio qua Quella che vuoi ti mangi Vai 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 Massaro bravo bravo Si propone a Roberto Eccolo in Vai così vai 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 Ma va a fare un colore C'è qualcosa da bere? Oh Premato Forza la famiglia Spalla chintitissima del gol Rivediamo Verete piedi No Sonia che c'è? Che c'è? Eh? Ma tu non ti controlli Mimmo? Sonia ma che stai dicendo Sonia? Che... Non ti sto capello va Devo seguire la partita e sento Così come una mosca Una zanzara Che stai dicendo? Mimmo hai delle reazioni Certe volte incontrollate Io penso di conoscerti ma in effetti non ti conosco perché mi sorprendono in volta Cioè hai buttato la torta Incontrollate Incontrollate Ma che stai dicendo Sonia? Cos'è che ti sorprende? Incontrollate Ma ammetti che al posto del vassoio c'era un'altra cosa Cosa? Un'altra cosa Sì cosa ti ho detto La colla di nostro figlio Sonia Tu Stai dando dei segni evidenti di squilibrio E te lo dico proprio col cuore in mano Cioè non l'ho capito Cioè proprio non l'ho capito Cioè secondo te A parte che non abbiamo un figlio Ma secondo te io sarei capace di una cosa del genere Di un atto così afferato E inafferrabile Cioè secondo te io prendo la culla di nostro figlio E la lancio dalla finestra Cioè senza rendere Fammi capire bene Ma tu Credi che sia capace di una cosa del genere? No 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 io non dico questo Però dovresti controllarti Cioè ma come ho contro... Sonia Ma che stai dicendo? Ma non stavamo parlando di questo Stavamo parlando di un'altra cosa Di cosa? Della torta Della torta Sonia Sonia con questa torta C'ha congiato i coglioni però Con questa torta Sonia va E poi un mancazzo va Mi vado a giacconciare il mancazzo Divento una bestia divento Va Sonia E' pazzesco E' pazzesco Sonia va Mincia Manca una calata di mazzarrona Va Mincia Ma non ha Me ne canti dentro Proprio un canino di caccia divento Va E poi non è che mi saccio tenere Va Un pecoraro divento Boh Boh Così divento Va Sonia E' che mincia E' che mincia Sonia Mi E' che mincia C'ha muncettì Parbagliuna Sonia Mi E' pu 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 Zu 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 Sta torta E' che mincia Sta torta E basta Mimmo Ma ti sei guardato Allo specchio ma come ti sei ridotto sei sciupato smagrito pallido ma mangi solo che cazzo stai dicendo mamma ma poi perché ti tocchi così? ma questa si è ammordita vieni, vieni, vieni sì, grandissimo mamma, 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 mam GOL! GOL! 1 a 1! Vai! Vai! Che ora Mimbo? Che ne dici? Ma tu non la guardi mai tua moglie negli occhi? No. Ma come no? Cioè quasi mai! Eh, quando la guardi, insomma, cosa vedi? Il vuoto. Ma Bruno, ma dimmi tu, che minchia devo fare? Vai da lei e dille che la ami. Quando è stata l'ultima volta che glielo hai detto? E che cosa? Ma come cosa? Ti amo! Mai. Eh, allora vai che aspetti, che l'Italia vinca i mondiali? Sei solo davanti al portiere. Tira! Hai ragione, Bruno. Tiro. Sì, insomma. Sì, sì, tiro, tiro. E se poi para? Se tiri benangolato, non para. Grazie, Bruno. Dovere! Te l'ho mai detto? Ti amo. Se tiri benangolato, non para. Ti amo. Campioni del mondo, campioni del mondo, campioni del mondo, campioni del mondo. Anch'io ti amo. Mimmo. Campioni del mondo, campioni del mondo. Campioni del mondo, campioni del mondo. Ciao.